Sì, non devi scadere, no. Lavoro bello. Questo è Corso Umberto, è un bel corso. Il bel corso è un bel corso. Ecco questo palazzo di top floor, Isabella qua. Un bel corso è un bel corso. Sì, non devi sapere, non devi sapere. Non ci sono le corso, non devi sapere. Non c'è un bel corso, non devi sapere. Ma quando ti sono, non devi sapere.